5, 4, 3, 2, 1, gas 200, destra 4, 150, sinistra 3, sale, 50, destra 4, taglia, per sinistra 6, 100, alla siepe sinistra 4, lunga lunga, per destra 4, in sinistra 4, al vuoto, destra 3, meno taglia, 50, destra 5, sinistra 5, tieni, sinistra 4, sinistra 4, per destra 4, per sinistra 5, al rail, destra 2, e sinistra 5, 2, è questa, sinistra 5, 200 sinistri sconnessi, sinistra destra 6, sinistra 5, per destra 6, sconnessa, sinistra 6, destra 6, e sinistra 5, 50, attenzione, stringe, per destra 6, alla casa, attenzione, stringe, destra 6, alla casa, sinistra 6, 200, sinistra 6, scende, sinistra 6, sinistra 5, tieni, 50, destra 5, sale, 200, sinistra 6, 200, sinistra 6, e attenzione, sinistra 3, attenzione, sinistra 3, per destra 2, gira, 2, gira, sinistra 4, in sinistra 3, chiude, 3, chiude, destra 4, e sinistra 4, apre, 100 suddosso, destra 4, sporca, 4, sporca, sinistra 5, destra 5, per destra 6, e subito sinistra 4, lunga, alla luce, destra 5, per al rail, destra 3, destra 3, per sinistra 4, al rail, ancora, destra 3, 50 su accenni, sinistra 4, sporca, al poggio, sinistra 3, attenzione, sporca, sinistra 3, attenzione, sporca, 50, destra 4, taglia, e destra 3, al rail, sinistra 3, attenzione, chiude, in sinistra 1, chiude, in sinistra 1, destra 3, lunga, taglia in fondo, tre lunga, taglia in fondo, e al rosso, sinistra 2, va bene, non abbiamo fatto nulla, al rosso, sinistra 2, destra 3, taglia, destra 3, taglia, per sinistra 4, apre, 100, destra 4, e 50, sinistra, destra 4, sinistra 6, sconnessa, destra 6, al cartello, diventa, destra 5, apre, sporca, scusa, alla luce, sinistra 2, per destra 3, destra 5, attenzione, stringe, ok, attenzione, stringe, sinistra 6, per sinistra 5, per sinistra 6, butta fuori, sinistra 5, sinistra 6, butta fuori, destra 3, taglia dritta, nel bosco, destra 4, taglia, destra 4, taglia, sinistra 3, chiude, sinistra 3, diventa 4, 3, diventa 4, destra 3, meno taglia, sinistra, sinistra 4, scende, diventa 3, 100, sinistri, alla casa gialla, sinistra 5, per destra 4, sinistra 5, e destra 4, destra 3, sale, destra 3, sale, accenno sinistro, per destra 4, 200, al rosso, tornante sinistro, al rosso, tornante sinistro, e destra 6, 150, destra 5, taglia, per sinistra 4, per destra 3, lunga, lunga, molto sporca, molto sporca questa, sinistra 3, chiude 2, sale, sinistra 3, chiude 2, sale, chiude 2, per destra 4, ok.